Andrea Cortesi, e vi leggerei anche delle poesie di alcuni autori all'interno dell'associazione poliedrica. Quindi io direi di alzare, provate ad alzare così la mano sinistra, ok, anche la mano destra, perfetto, ora avvicinatele, Andrea Cortesi, mentre parte la musica. E sei bravissimo. A dopo. Nel giardino davanti a casa mia c'è un albero di arance amare. Mi ero sempre chiesto a cosa servissero, perché non sono buoni da mangiare. Qualcuno ci fa la marmellata, ma quella di ciliegio o di albicocche è sicuramente più buona. Queste arance stanno lì, sull'albero, poi cadono per terra. Non servono a niente, eppure esistono. Lontano, come se fossi rosa di sale o topazio o freccia di garofani che propaga il fuoco. T'amo come si amano certe cose oscure segretamente tra l'ombra e l'anima. T'amo come la pianta che non fiorisce e reca dentro di sé nascosta la luce di quei fiori. Grazie al tuo amore vivi oscuro nel mio corpo, il concentrato aroma che ascese dalla terra. T'amo senza sapere come, né quando, né da dove. T'amo direttamente senza problemi né orgoglio. Così ti amo, perché non so amare altrimenti che così, in questo modo in cui non sono e non sei così vicino, che la tua mano sul mio petto è mia, così vicino che si chiudono i tuoi occhi nel mio sonno. Saprai che non t'amo e che t'amo, perché la vita è in due maniere. La parola è un'ala del silenzio, il fuoco ha una metà di freddo. Io t'amo per cominciare ad amarti, per ricominciare l'infinito, per non cessare d'amarti mai. Per questo non t'amo ancora, t'amo e non t'amo, come se avessi nelle mie mani le chiavi della gioia e un incerto destino sventurato. Il mio amore ha due vite per amarti, per questo t'amo quando non t'amo e per questo t'amo quando t'amo. Chi ti stringerà la mano per uscire in mezzo al frullo del riso, tra la gioia di parenti e amici, avrà il tatto dolce sulla tua pelle, come il tocco del sole in questa foto di 13 anni fa, tu vestita di bianco oggi e là in costume nel vento chiaro dell'estate, e la spensieratezza che tu eri ancora intatta in te. Non importa a quali spiagge l'onda guizzante della vita ti farà approdare, non importa nulla se tu resti bianca come allora. Quel sorriso di ragazza, il verde dei tuoi occhi senza una nuvola. La pioggia qualcosa di bello ce l'ha, dicevi dentro l'abitacolo. I colori che spogliano il mondo e lo rinnovano. Io non capivo il tuo sguardo, che amavo, ma era lì, bello e bagnato, a me sconosciuto, come la pioggia se la guardi accadere nuda. Ce ne stiamo accoccolati sotto le coperte, a contare zitti la presenza delle stelle sul soffitto. Il sonno non c'è. Hai i piedi freddi? Li accolgo con un poco di pena nel tiepido argine dei miei polpacci. Ancora non dormi.
Preghiamo, mi dici, e ti metti a biascicare qualcosa che nemmeno tu sai. Le mie preghiere invece sono silenziose come le immagini dei santi che ci guardano dal comodino. Ho superato il brivido, sento i tuoi piedi, parte della mia pelle, ormai caldi. Il respiro è tornato lento, per un attimo penso alla felicità che io e te ora siamo e non riesco a dire così sia prima del sonno. Ho visto la bellezza ondulante di traverso per l'autostrada, il suo modo di baciare l'asfalto e fuggire come una donna delusa da una facile fine del gioco, dribblare le avversità delle macchine, portare a grande velocità nel turbine dell'aria. Non andrà mai a sbattere, mi dico, contro un parabrezza o schiacciato sotto ruote pesanti. Non avrà mai grossi incidenti. È pericoloso viaggiare una vita in linea retta, come ci dicono di fare, avere fede in traiettorie comuni e consumate. Che vita fantastica, a un foglio di carta. Vorrei essere io, inseguire l'abbraccio delle curve, sentire il vento che ci prega di piegare davanti alla vita ogni singolo pezzo di noi. Colpito in un occhio, colpito nel cervello, colpito nel culo, colpito con un fiore in bocca, meravigliandomi per come la morte vinca senza fatica, meravigliandomi per come si presti fede a stupide forme di vita, meravigliandomi per come il riso venga soffocato, meravigliandomi per come il vizio sia così una costante. Presto dovrò dichiarare la mia guerra alla loro guerra. Dovrò aggrapparmi al mio ultimo pezzo di terra. Devo proteggere il piccolo spazio che ho creato e che mi ha permesso di vivere. La mia vita, non la loro morte. La mia morte, non la loro morte. Questo posto, questo tempo, adesso faccio voto al sole che ancora una volta riderò di cuore nel luogo a me perfetto per sempre. La loro morte, non la mia vita. Quando arrivi, sei il tuono che preannuncia l'accavallarsi delle nubi, hai lampi scuri negli occhi e la polvere dei tramonti ti si posa sopra e ora, proprio sulla bocca, ti ne vai in uno scroscio di pioggia. Come la rugiada non lascia altra traccia che sulla pianta l'inciampo di una lacrima. La fiducia dei trapezisti è un fatto straordinario. Si danno la mano a molti metri dal suolo. Dopo le loro evoluzioni si incontrano nel vuoto senza reti. Uno dei due, di solito, ha un appoggio più solido che stringe con le gambe le braccia alzate a testa in giù. Attende si completi il volo della sua amazzone compagna verso lui che, in quell'attimo, non sa se la prenderà. Altre volte, invece, è il contrario. C'è sempre qualcuno che rinuncia a qualcosa di certo, alla tranquillità di una casa, per inventarsi un equilibrio nuovo. Io guardo e non guardo. Poi l'applauso. Sorrido. Loro non cadono. Ah, le ragazze del mare sono tutte carine, con i cerchietti, le collanine, i braccialetti alle caviglie, lo smalto verde nelle unghie e le loro acconciature, capelli biondi lunghi sulle spalle, o raccolti, o tinti, corti corti, quei ninnoli ai polsi, piercing, rondini per tatuaggi e ancora fermagli, non rosa, ma viola, gialli. Affermare cosa di questo bouquet di vostri splendidi miraggi? Non avevamo cuori abbastanza grandi per capire che non si amava così. Eppure,
non avremmo avuto più battiti tanto forti. Spaventati contro alcuni nei corridoi, allo scatto delle porte, la pazienza di lunghi appostamenti, rincorse per morire in piedi davanti a un rinfiuto, risorti grazie a un amico e di nuovo sprofondati in un sorriso. I nostri amori duravano 3 anni, le cotte, 3 giorni, il battito giusto, anche 3 secondi. Verrà la morte e avrai i tuoi occhi, questa morte che ci accompagna dal mattino alla sera, insonne, sorda, come un vecchio rimorso o un vizio assurdo. I tuoi occhi saranno una vana parola, un grido taciuto, un silenzio, così li vedi ogni mattina quando su te sola ti pieghi nello specchio. Oh, cara speranza, quel giorno sapremo anche noi che sei la vita e sei il nulla. Per tutti la morte ha uno sguardo. Verrà la morte e avrai i tuoi occhi. Sarà come smettere un vizio, riemergere un viso morto, come ascoltare un labbro chiuso. Scenderemo nel gorgo muti. Tu dici, guarda, sei piccola cosa, confidente, tranquilla tenerezza. Ho negli occhi pagliuzze come d'oro. Muore un pensiero. Ed ecco dietro quello un altro nasce. Non vivrà che il tempo di un cenno della mano, dell'indugio del vento sopra l'erba. Carovane di formiche sui greti, dove l'una viene e va l'altra, ne si riconoscono. Così i nostri pensieri sotto il sole. Siamo nel sole come il cruccio lieve che ha l'aria. Se la screzi una fumata che la luce si attenua e non è lotta. Variazioni di linee sull'asfalto. Cadenze quiete di parole, un velo di mestizia impalpabile. Silenzi. Camminiamo portando ad occhi bassi simulacri di nostre primavere. No, no, non riesco a ricordare. Quando ero giovane, io non riesco a spiegare se era sbagliato. La mia vita va avanti, ma non è la stessa. Nei tuoi occhi il mio viso rimane. Sono stato così in alto, sono stato così in basso, fino al cielo, fino a terra. Ero così cieco, non riuscivo a vedere. Il tuo paradiso non è per me. Tutto interno a me, non riuscivo a vedere. Chi sono gli angeli? Sicuramente non me. Ancora una volta mi sono di nuovo rotto, ancora una volta di nuovo. Io non ci credo, ma sono stato così in alto. Sono stato così in basso, fino al cielo, fino a terra. C'è una luce sopra il mio volto, è nei tuoi occhi che il mio viso rimane. Non riesco a ricordare quando ero giovane, nei tuoi occhi il mio viso rimane, è nei tuoi occhi che il mio viso rimane. Sono entrambi convinti che un sentimento improvviso li unì. È bella una tale certezza, ma l'incertezza è più bella. Non conoscendosi prima, credono che non sia mai successo nulla fra loro. Ma che ne pensano le strade, le scale, i corridoi, dove da tempo potevano incrociarsi? No, io vorrei chiedere loro se non ricordano una volta un faccia a faccia, forse in una porta girevole, uno, scusi, nella ressa, un ha sbagliato numero nella cornetta. Ma conosco la risposta. No, non ricordano. Gli stupirebbe molto sapere che già da parecchio tempo il caso stava giocando con loro. Non ancora del tutto pronto a mutarsi per loro in destino, li avvicinava
li allontanava, gli tagliava la strada e soffocando un risolino si scansava con un salto. Vi furono segni, segnali, che importa se indecifrabili, forse 3 anni fa o forse martedì scorso. Una fogliolina volò via da una spalla all'altra. Qualcosa fu perduto e qualcosa raccolto. Chissà, forse era la palla dell'infanzia. Vi furono maniglie e campanelli in cui anzitempo un tocco si posava sopra un tocco. Valigie accostate nel deposito bagagli. Una notte, forse lo stesso sogno, subito confuso e risveglio. Ogni inizio, infatti, è solo un seguito. E il libro degli eventi è sempre aperto a metà. Sii dolce con me, sii gentile, è breve il tempo che resta, poi saremo scie luminosissime e quanta nostalgia avremo dell'umano, come ora ne abbiamo dell'infinità. Ma non avremo le mani, non potremo fare carezze con le mani e nemmeno guance da sfiorare leggere. Una nostalgia d'imperfetto ci gonfierà i fotoni lucenti. Sii dolce con me, maneggiami con cura, abbi la cautela dei cristalli con me e anche con te. Quello che siamo è più prezioso dell'opera blindata nei sotterranei, è affettivo, tiepido, fragile. La vita ha bisogno di un corpo per essere, e tu sii dolce con ogni corpo. Tocca leggermente, leggermente poggia il tuo piede e abbi cura di ogni meccanismo di volo, di ogni guizzo e volteggio e maturazione, radice e scorrere d'acqua e scatto e becchettio e schiudersi e svanire di foglie, fino al momento della fioritura, fino al pezzo di carne sulla tavola, che è corpo mangiabile, per il tuo, mio, ardore d'essere qui. Ringraziamo ogni tanto, sia placido questo nostro esserci, questo essere corpi scelti per l'incastro dei compagni d'amore. Oh, questo amore così violento, così fragile, così tenero, così disperato, questo amore bello come il giorno e cattivo come il tempo, quando il tempo è cattivo, questo amore così vero, questo amore così bello, così felice, così gaio e così beffardo, tremante di paura come un bambino, così sicuro di sé come un uomo tranquillo nel cuore della notte. Quest'amore che impauriva gli altri, che li faceva parlare, che li faceva impallidire, quest'amore spiato, perché noi lo spiavamo, perseguitato, ferito, calpestato, ucciso, dimenticato, perché noi l'abbiamo perseguitato, ferito, calpestato, ucciso, negato e dimenticato, quest'amore tutto intero, ancora così vivo, è tutto soleggiato, è tuo, è mio, è stato quel che è stato, questa cosa sempre nuova. E che non è mai cambiata, vera come una pianta, tremante come un uccello, calda e viva come l'estate. Noi possiamo tutti e due andare e ritornare, noi possiamo dimenticare e quindi riaddormentarci, risvegliarci, soffrire, invecchiare, addormentarci ancora, sognare la morte, svegliarci, sorridere e ridere e ringiovanire. Il nostro amore è là, testardo come un asino, vivo come il desiderio, crudele come la memoria, sciocco come i rimpianti, tenero come il ricordo, freddo come il marmo, bello come il giorno e fragile come un bambino. Ci guarda sorridendo e ci parla senza dir nulla. E io tremante l'ascolto e grido. Io grido per te, grido per me, ti supplico per te, per me, per tutti coloro che si amano e che si sono amati. Sì, io ti grido per te, per me e per tutti gli altri che non conosco. Fermati là, là dove sei, là dove sei stato altre volte, fermati, non muoverti, non andartene. Noi che siamo amati, noi ti abbiamo dimenticato, tu
non dimenticarci. Non avevamo che te sulla terra. Non lasciarci diventare gelidi, anche se molto lontano sempre. E non importa dove, dacci un segno di vita. Molto più tardi, ai margini di un bosco, nella foresta della memoria, alzasi subito, tendici una mano e salvaci. Com'è strano. In una calda notte estiva, tornare a casa e fare i conti, provando a capire com'è andata. Seduto in canottiera, tragugiando birra fredda, ripetendo la solita routine, pregando che la prossima sia la volta buona, la volta magica, quella in cui fa il centro a ogni puntata, tanto per mettere la vita in riga, tanto per farle vedere chi comanda, sicché controlli le statistiche, velocità, falcata, consistenza, premi guadagnati. È tutto lì, l'eterno segreto, basta girare l'angolo. Meglio sbrigarsi, no? Il tempo stringe. Hai visto 70.000 corse, molti dei fantini che conoscevi sono morti. È meglio sbrigarsi, ci naschi, vacci a sprombattuto, non perderti la prima. Sei tu quello che sta richiamando il tabellone. Seduto nella tua stanza, in canottiera, in una calda notte estiva, sigaretta a penzoloni, è indubbiamente una follia, lo è sempre stata, questa ricerca senza fine della verità definitiva che ci sfugge. Tu non sai, ci sono betulle che di notte levano le loro radici e tu non crederesti mai che di notte gli alberi camminano o diventano sogni. Pensa che in un albero c'è un violino d'amore, pensa che un albero canta e ride. Pensa che un albero sta in un crepaccio e poi diventa vita. Te l'ho già detto, i poeti non si redimono, vanno lasciati volare tra gli alberi come usignoli pronti a morire. Otto anni, compiti per casa, tema, com'è trascorso la domenica? Svolgimento. Ieri ho alluttato tutto il giorno, la lutta è un gioco difficile, può essere che vinci, può essere che perdi, può essere che capi sotto, può essere che capi sopra. Può essere che le pigli, può essere che le dai.